Guarda quello che è bello, quello sopra. Devo tenere così? No, maschetto. Ma devo girare, sanno. Di qui? Ma che so. Ma dove state andando? A festeggiare il carnevale? Carnevale, mi manca quello, mi manca. L'hai fatto? Sì. Mi manca il cosino, sanno, ti manca il cosino. Mi fatti, fammi vedere. Ah, sai che sto a vedere? Fai vedere, fai vedere. Non ho raggiunto il cosino, che fa schifo. Fai? Guarda, perché non ti raccompo io?